E' solo un ricordo ormai, non mi va di... Hai fiducia in me? Eh sì, certo. Da quando sono con te il tempo sembra scorrere così velocemente. Fermiamolo insieme. E come si fa? Un'unica cosa, un'inizio e una fine. Ora credo sia giunta la mia. Ma credo che sia iniziata quella sera stessa. Siamo tutti morti! C'è chi lo chiama destino. Io lo chiamo semplicemente conseguenze delle nostre azioni. Tu sei un pittore. Allora dipingerai un quadro per me. Una notte, sotto il cielo stellato, mi hai chiesto se lui ti amasse. La risposta è lì dentro. Era come se ci fossimo solo io. E lui.